La ballata di Robert Capa e Zimunguc alla Radicosa, 4 gennaio 1944. Non c'è un giovane, una macanetta a mano, senza fucile, senza bomba a mano, senza pisananza, qualche volta a dretta, con il coraggio che non si può ripetere, per ripigliargli fattere la guerra e la miglia gioventù accisa in terra. A Santo Pietro saunetta agli soldati, passagli per smugare l'azzariata, fritta, acqua, viente, neve, cannonata, non c'è manchetta niente alla nottata. Non c'erano che nessuno si aspettava, agli paesi erano solo ripensati. Vigli appustati, rende agli rotturi, gli tedeschi sparavano con cannone, e chi li ha nasconduto alla uscaglia, con la mitraglia faceva una cisaglia. Ma la guerra è guerra, e chi gli canadici, abituati a combattere corpo a corpo, chi con la bomba, chi con gli cortiagli, all'arma bianca tutti gli stanierano. Quando schiaretta la mattina fatta, tra gli uccati in mare 44, tra la furcella e la cannavinella, tra la croce di macchia a Santo Leonardo, se variano riuscì tanti soldati, e nati tanti raggiù c'è marrono palato. Gli aveva smicciato dalla casa sia, se si manguccio con gli cannocchiali. L'estero correndo, piglietta la mantella, gli ha scelto a nanzi con la mano azzata. Ello, friend, si alluccava, e sa donetta che stava a chiamare per la contantezza. «Thank you, thank you, paesà, I'm friend!» E addanucchiata a nanzi con un soldato, gli aveva accettato la mano inzangonata. Un altro soldato faceva a nanzi a dretta, fotografava e in una parte a rete. Un bieglio giovane, una macanetta a mano, senza fucile, senza bomba a mano, senza bisannanza, qualche volta a dretta, con un coraggio che non si può rapete, per ripigliargli fattere la guerra e la miglia gioventù accisa in terra. «Good morning, soldato! What's your name? My name is Robert, Robert Capa. I am photographer, and you? I am Domenico, photographer, me too!» Mi ha detto che l'anglese e l'italianese ha la buona enzambatia ognuno indese. Gli ha portato alla casa i zi Carlina, mettendo in tavola certe raccutelle, pane, saucicchia, cacio e pura luina, fatta alla vignera e alla cannavina. Che la razza era dire a donna scelta e ancora era capì come facette. «Thank you, my friend!» riceva sempre capa. E se il mancuccio, che si mette in capa, ripigliò la macanetta sia come a noi agli ungeglie per pazzia, e la rossa riesce a votare che la ragglieva, e tutti e due si facevano una risata. Rappano poco, arrabbiò il soldato, con il suo macello inguoglio inzangonato, gli aveva traslato da una calcagna e una scheggia impazzuta alla montagna. Gli facevano assettare i cannelli, gli amorecchierano con quattro pannulli, e a rivierano ricorso pure le bucce, rende alla stessa casa il suo mancuccio. «Ripigliate tutte cose, Robert capa, e che potete uscire quella capa? Guardate che la scena è all'altra parte, facette con uno scatto e un ritratto, che ancora vuole può essere arrabbiata alla più bella pietà mai ripetata. Le due femmine come due marie guardano tutte e due imbaurite e bie gli uomini soldati che agli uggeli stanno arrabbiando gli operati a Michele. Lei è la corsa da Manguccio e Miezo, ha detto gli soldati canadesi, e nel cantro d'Agostino se terzeia la sigaretta ammocca e se racreia. «Caman, caman!» ha detto uno soldato. Ci serve un uomo che ci fa la strada. Senza pensare due volte su Manguccio, chiocchier guardamacchia e cappiglione facettissero guidare gli Plotoni. Rabbrava su una torre sabbietta, repuzza buono e appassa l'organetta. Una compagnetta parecchia alla montagna e gliel'assette agli cemmeroni chiane. Poi ho detto per sotto a Vallamierta, agli ualloni e agli colli murati. Raddo con una schiarita severetta, chiare con pochi e truocchi e poi alla fine pure gli commenti da Montecasino. Sa dunque però che quella vista, a così bella si è fatta triste. Avere in bonda spara e cannonata, sa glielo strirne gli occhi agli soldati. essi sapevano che all'occhio erano lì e tanta risse ci erano a morire. Finuto di passare la rara cosa, tornarono a partire per stant'autore. Stoccherono dritto per sotto la coruara, poi agli rottoni e tutto ne riparo. Calirono a ballo per la sedentina, rendo conforto alla popolazione, pieno di fama, brucche e malattie, tra quattro mesi, tra rotte e zuzzarie. In tanta capa, in coppa alla montagna, e va già ripigliata a zi Carlina, mentre insegna gli oppostano la mina. Alla furcella, in crocetta si concetta, gli ho mantassino a nanzi, una maglietta, la casa in capa rende una fiscella, gli occhi avvasciati, con la rabbia in pietta. E Luisa Venditelli, guagliongella, la cussatella nura, una unnella, mezzo alla neva, le scarpe reglio frate, tutta andasita per frida e cannonata. Non so fotografie, so gli chianti, da tutti gli sfullati reglionati. Un biello giovane, una macanetta a mano, senza fucile, senza bomba a mano, sempre in sannanza, qualche volta a diretta, con un coraggio che non si può ripetere, per ripigliargli fattere la guerra e la miglia gioventù a città in terra. Se stai per noi uomini, poi tornate, calenne, per la nuova e per la cipagna, fino a Venavra, sotto alla montagna, ricorso a Anzio e poi alla Normandia, per gli oddidei, a sparare fotografie. Poi erano passate due settimane, se si manguccio, con una lanterna a mano, tenete a direttore il copone, che stava a direttore il capannone. Non lo fosse mai fatta, era destino, se sfraggellette all'aria con una mina. quella botta, la povera Ziccarlina, che stava andando con la crocca a mano, capesse tutte cose, scelta fuori, ma non si vedeva niente per lo scuro. Se struietta chiamava, mancù, mancù, ma se mancù, c'era una rispondetta più. Una buca rossa, una cuore per spettacciata, tutta finuta, tutta scancellata. come hanno l'ambe gli ammette a mente, chi gli ottenere la Russia che parteva, e per la prima volta gli avreva, viegli, giovani, chiedere speranze, e si promettirono per la vita annanza. Non allucchette, non alluccava mai, come una lutania ripeteva, signore, che siamo fatti, per ammettare quest'ora? che non si vedeva fino alla mattina, vedeva il capiglione all'ocannanza, non potesse rossa, e poi un braccio, verso la stalla, una scarpa e qualche straccia. Il capo, gli trovano una balla di urtare giù a nonna, alla ripa sotto. A mano a mano, ricoglietta l'ossa, se Luigi l'aiutata a fare una fossa, e gli abbarlirono per coppa alla macera, facendo scena preta per il cuore. Roppa due mesi, sempre alla cannavina, uno soldato chiamato a Zcarlina, portato in un giornale maracano, tutto illustrato, tutto scritto strano, con le foto di capa, e con gli scatti, richiede i conti in Nara 44. Gli maestri, cucchiglioli a luce, una lettera dice grazie a Zeman Guccia, amiche sconosciute per un giorno, come un caccioneglie sempre intorno, un uomo che pisse se mi ha detto in posa, rende gli infieri la rara cosa. E ci avete ragione, che allora, sa unirne per sempre in secolore. Riesce in Europa, mezza nata guerra, capa tosta, povero guaglione, verretta nata vota Zeman Guccia, Gli aveva aiuto a ricevere attenti in Indocina, ma non facette a tempo, era destino, su un petto all'aria, pulisse per la mina. Con la lei che ha guagli, e con gli scatti, regliò 25 mai 54. se mi ha detto a Cuccia, a 40 anni, senza sapere come, senza sapere quando, per fuori a Dretta hanno suono e non mandato, entre Erno Friedman, rite Robert Capa. Un figlio giovane, una macanetta a mano, senza fucile, senza bomba a mano, senza piscina, che ha che vota a Dretta, con il coraggio che non si può ripete, per ripigliargli fattere la guerra, e la miglia gioventù, accisa in terra. Ma l'erba, è l'esta a bugliare il sangue a terra, e gli omni, è pronto già a prendere la guerra. e gli omni, e gli omni, di Cuccia, di Nassongo下, Valeria istricole, e gli omni, di Cuccia, Grazie a tutti.